Il nostro gatto che ascolta i mantra, ci credereste? E quando meditiamo lui viene con noi e medita con noi, vede? Ascolta i mantra, è un gatto spirituale, chi lo direbbe? Guardate, guardate, andiamo via, non ti distruggiamo più, eh? Ciao, ciao. Vieni dalla mamma, Gioia, vieni. Veramente vieni da papà, non cominciamo. Vieni, amore, vieni. Vieni dalla mamma, io che sogno. Ecco la mamma. Veramente vieni da papà. Ma che faccina? Vieni dalla mamma, Gioia. Ciao, piccolo spirituale. Vieni, vieni, forza. Vai. Forza. Eh? Un gatto più spirituale... Vieni, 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 v